Nessuno che ci guarda cazzo Fischio di Sveglia Ci devi guardare Stai senza Te la fai a livello da lì? Sì Sto guardando il bambino Non voglio che lo vede Perché la ringhiera dopo si buttano cazzo col bambino Però c'è un adulto No, c'è un adulto No, c'è un adulto Attento E falla venire qua Falla venire qua Perché c'è il pilo di ringhese Va bene, va bene E' l'unico E' l'unico Ma è l'unico Falla e sempre No, no, non c'è altro che sia Tutto la potenza Non c'è altro che sia Eh, non c'è Ok, metti via il telefono Devi prendere il mano qua